Sono perso 30 secondi di partita troppo troppo sono perso dai noi dai noi solo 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 prolunga prolunga si momo si momo parca parca fai gol difficile il best mica fai dei gol si manti buone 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 dopo la punta matti punta matti matti si matti dai fravio vai si vienesci prima non c'è nessuno sul primo Giuseppe taglia Giuseppe bravo Momo taglia bravo Momo sì Momo dai con noi non batte non batte non batte bravo lungolino bravo Deve bravo Simo bravo Simo bravo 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 vai tu no e io la data io la data sbagliata ma va bene dai giusto solo guarda troppo no sono due che li calci la stringi matti stringi matti stringi giuse bravo Simo bravo Simo bravo Simo bravo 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 Simo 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 bravo Ale ok manda a celle di là dimmi tu di fuori oh calciano calciano a che modo c'è il palo? ben pareggio bla dai baro bravo Flavio salta Matti salta mamma giallo scaldati bravo Luca ancora Luca vai che hai giocato bene bravo se partite la panchina non lo so andalo non colpito vai dentro salta Simo bravo Simo bravo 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 Simo il primo scarico che vedo bravo vieni Baro lungo linea in mezzo vieni subito si si non è che ci va tanto grazie bel lavoro dei vecchi si oh scarico bello va bene se ne va bene Simo va bene dai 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 si dai Mona bravo Luca bravo Luca bravo Luca che sta il cazzo va bene va bene va bene è meglio da lungolino lungolino vai paro vai paro va bene salta su NO LA l'esche a caso si paro si paro d'esche a caso si dai mavo ritorna mavo Sì, siamo Nostra, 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 Manu Sì, bravo Flò, bravo Ale Sì, Baro Sì, bravo Baro E' iniziato a poco il secondo tempo Via, via, Baro Vai, Momo, vai, Momo, vai, Momo, mi seguono l'olio Sei davanti, Momo, aiutalo, Baro, aiutalo Ce l'hai dietro, Baro, ce l'hai dietro, Mamu Ce l'hai dietro, Baro, facci vedere, Baro Ce l'hai dietro Punta, Baro Ma no, ma che fuori gioco è Sì, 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 sì Apri, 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 Mamu Cambia su cella, cambia su cella Paro Sì, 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 sì Sì, Baro, sì Sì Bravo, Baro Bravo, Baro Bravo, bravo, Matti Tanta roba, bravo Di re, è il calcio, di re Sì, bravo Ma no Grandesimo Bello Stoffala, Matti, stopala Bravo, bravo Salta, Baro Uomo, vai, Baro Vai, sei punta, Baro Bravo, Baro Lo stai uccellando di brutto proprio Bravo, Baro Va bene, va bene, Baro Vai, qua tu Ancora Ancora, Baro, punta, Baro Guarda che c'è, c'è, c'è Oh, di re, grazie Dai, lui, riprendi posizione, lui Se l'ha preso Carica Uomo Iomba Matti Matti Lo stop Sì, sì Uomo, uomo, dai bene Mi da Nel momento Mi da Scrapposti Sì, c'è Inchiamatti Finchiamatti Animation A veramente treno Vai Vai, mio No from Vai, iOS Spot dopo ti mando il gol, se fai il bravo ragazzi, giochiamo? 0 a 0 vai vai vai, su, uomo mattini, di primo, mattini bravo Gianni bravo Gianni se la vado a portare sul destro se la vado a portare sul destro no, è giusto quello che ha fatto non lo so, però bravo Manu eccolo, eccolo guarda Manu chi c'è? chi c'è? non si gira, non si gira fuori ma che cazzo c'è? manu attacca Baro attacca taglia, taglia ora bello fuori eh? Flo, forco tu eh Flo Flo, forco tu eh veramente eh sì Baro, Baro, tranquillo Baro lo fai eh un altro Baro leva eh Mauli perché leva te non c'era il fallo là ma non puoi eh non si può eh non lo so tu l'hai visto io no non vai arbitro Baro vai vai forte forte Baro Piano, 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 piano. si prolunga prolunga la balla si simbolo madonna che traversa che traversa bravo simbolo appoggiati baro buona bravo bravo si andiamo andiamo l'uomo bravo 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 attacca Simo va bene va bene Simo vieni inizial vieni inizial bravo Simo vieni da lì niente calci da fermo noi li patiamo proprio calci da fermo non possono anche lavorare veloce veloce Manu apreti Baro apreti sì Luca no Baro sì Baro stoppa subito non devi essere di spazio fora Baro non ti interessa a dire Baro dai là in mezzo guarda questo guarda questo bravo Simo vai ancora dai vai è Baro lì a Cassano Giallo calma Baro punta Baro a Tokyo uno ma ti entra bravo bravo Simo bravo oh è fallo non è caduto se non ti butti per terra non te lo do calma Manu calma Manu calma Manu calma Manu passo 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 dai più indietro dai vieni Giallo vieni Giallo bravo salta la ro le mani grazie sono ma i barca dai bravo direi le mani raga per piacere c'era guarda che matti si fa buttare fuori ma c'era in mezzo in mezzo l'ultima azione dobbiamo fare gol se la mette bene Laro e gol se la mette bene Laro e gol Laro precisa scusa ma perché allora non è andato a saltare vedi no perché se minchiate che c'è il muro davanti alla differenza cos'è la sapevo che la dava Sam tutta la porta davanti facciamo sedere ma non è il capo per fare queste cose bravo Laro non fare falle non fare falle non fare falle Sibaro, Sibaro Marca, te lo mangi, Marca Finta, finta di corpo, e te ne vai Palla, palla Se non la vede, non la vede Veloce, veloce Alza, Baru, alza Fai gol, Baru Bravo Sì, sì, sì Mani Vieni, vieni, vieni 1-2 Vai, vai via C'è anche l'aereo Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Oh, rigore Che rigore No, mamma, manca a morire 3 minuti Dai, ragazza Dai, ragazza Vai, Baru Girati, girati, vai Metti la fla Si, matti Si, inizi Oh, si, si Dai, andiamo Baru C'è Baru C'è Baru C'è Baru Accentra Vai che sbaglia Ce l'hai largo Ce l'hai largo Andoppia Eh Dio, custolo Madonna Ma che cazzo Sì, no, mamma, ma che cazzo Grazie a tutti.